Salvio, Regina della pace, Agnello che togli i peccati del mondo, Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, Agnello di Dio che togli i peccati del mondo. Prega per noi, Santa Madre di Dio. Concedi ai tuoi fedeli, Signore Dio nostro, di godere sempre la salute del corpo e dello spirito. E per la gloriosa intercessione di Maria Santissima, sempre Vergine, salvaci dai mali che ora ci vanno e guidaci alla gioia senza fine. Per Cristo nostro Signore. Sommo eterno Dio, crediamo in te perché sei in verità infallibile. Speriamo in te perché sei onnipotente, misericordioso e fedele. Amiamo te perché sei bontà infinita. Siamo pentiti di averti offeso con i nostri peccati e ti domandiamo misericordia e perdono. Santa Maria, Madre di Dio, esempio di viva fede, ferma speranza e ardente carità, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Eccoci ancora una volta raccolti in questo venerando santuario della Vergine di Bonacato. La devozione e la fiducia nella bontà della Madre Celeste ci garantiscono che saremo confortati nelle continue ed inevitabili amarezze della vita. Nel santuario di Maria lo spirito si apre a sentimenti di fiducia e santa consolazione. All'anima è data una più intima comunione con Dio ed il cuore trova più facilmente aperta la porta delle grazie divine che si dispensano per mezzo di Maria. Facciamoci sempre più degni di questo singolare onore e di questo salutare tesoro. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Invochiamo Maria. In questo tuo santuario, o Vergine Santissima di Bonacato, noi ci prostriamo ai piedi di questa venerata e cara immagine tua. E col più devoto affetto del cuore, ti salutiamo, Madre di misericordia, vita, dolcezza e speranza nostra. Ti lodiamo e ti rendiamo grazie perché hai scelto di manifestarti in questa sacra dimora. Tu, o Maria, dal trono della gloria, volgi benigna gli occhi della tua misericordia sopra di noi. Intercedi a nostro favore presso Gesù, frutto benedetto del tuo grembo, e fa che egli sia misericordioso con tutti noi in vita e in morte. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori,
Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Preghiera a Gesù. Dolcissimo Gesù, per soddisfare il tuo ardente desiderio di salvarci, hai provveduto che Maria, col suo amore, con tutte le sue attrattive edilizie, ci richiamasse dai nostri errori e ci conducesse a te. Come per mezzo di Maria tu, Verbo eterno incarnato, sei venuto a noi, così era opportuno che per mezzo di Maria noi andassimo a te. Per questo, il pensare a Maria porta necessariamente il nostro pensiero a te. L'amare e pregare Maria solleva i nostri affetti e le nostre speranze a te. E dove è Maria, là sei anche tu. Ben a ragione possiamo perciò dire che questo santuario di Maria è anche il santuario tuo. Tu appari tra le braccia di Maria che ti mostra a noi come oggetto delle nostre vere gioie e ci ammonisci che chi maltratta ed offende il suo divin figlio non può piacere alla madre. Prega, o Maria, che siamo degni del grande bene che Gesù ci ha promesso. Ascolta, o Gesù, la preghiera di Maria per noi. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Vergine Santissima di Bonacato, che da più di un millennio accoglie qui con bontà i tuoi cari figli di Sardegna, gradisci il nostro saluto riverente. Sii benedetta ed esaltata, o grande Madre di Dio. Tu sei vita, dolcezza e speranza del popolo cristiano. In te si rifugiamo doloranti peccatori. Guardaci con i tuoi occhi teneri e mostraci il tuo volto amico. Accresci la fede, irrobustisci la speranza, accendi la carità. Metti le tue mani alla radice della nostra sofferenza e delle nostre paure. Dacci di sentirti sempre vicina. Amen. Concludiamo questo nostro giorno, primo giorno, con i gozos, prima e seconda strofa. Vergine Santa adombrata, in sotte non terrai male, che già dentro noi spregare, e non accattugiata, che già dentro noi spregare.
venerata immagine di Maria come luogo di accoglienza. Vi do allora nuovamente benvenuto, provenite da altre comunità parrocchiali, dimostrate il vostro attaccamento e la vostra devozione. Iniziamo questo cammino, ci porterà fino al 18 e 19. Ringraziamo il Signore di averci accolto e ci dà la possibilità di incontrarci. Ci auguriamo di incontrarci ancora domani, con la speranza che rimanga con questo tempo, così siamo anche fuori dal campo. E stiamo bene, ci troviamo da parte nostra, prendiamo tutto il nostro impegno per mantenere questo tempo. Grazie e arrivederci a domani. Buon viaggio per chi deve viaggiare e buona permanenza anche qui di Monarca. A domani.